benvenuti alla seconda puntata del telegiornale di San Gavino. Abbiamo deciso di registrare questa seconda puntata di notte per farvi ammirare a tutti voi i botti che noi sentiamo ogni notte che non ci fanno dormire. Molti di noi sono anche svegliati, convinti fosse Capodanno, essersi dimenticati di andare a un cenone, e invece è semplicemente una notte d'estate. Chiudi la finestra, così iniziamo la registrazione. Grazie. Andiamo avanti, vi dico subito che da questa puntata le notizie che non riusciremo a dire le troverete qui sotto, credo, suppongo. La prima puntata è stata un successo, record di visualizzazioni, quasi 1000 visualizzazioni in soli 7 giorni. È anche vero che è anche l'unico video che abbiamo registrato, però è sempre il primo in classifica per noi. Vi diciamo che avremmo voluto farvi una sorpresa, invitare qui il nostro sindaco Carlo Tommasi. Purtroppo lui per questioni lavorative non è potuto venire, il suo ufficio stampa tra l'altro ci ha fatto sapere che lui si fa intervistare solo da Travaglio, questa la capite tra un po'. Cronaca interna, è sempre più frequente a San Gavino sentir parlare di litti tra vicini di casa, lo scrive la carta stampata. Noi siamo un telegiornale serio e ci siamo addentrati in una notizia e abbiamo voluto sentire tutte e due le campane, questi due vicini di casa che hanno litigato. Abbiamo sentito la prima campana. Bene, abbiamo deciso anche di sentire l'altra campana. Ho visto che stai parlando a telefono, è bella e buona, ho visto un rumore che è bella e buona che se ne è caduto palazzo. Niente di più. Bene, campana di Napoli. Parliamo di sanità, nuovo ospedale. C'è una bella notizia, nuovo ospedale si farà. Un'altrettanto bella notizia è che voi non ci verrete mai ricoverati. La brutta notizia è che non sarà merito del vostro stato di salute, ma semplicemente perché l'ospedale probabilmente sarà realizzato a fine 2178. Parliamo di trasporti. Continuano i disagi, ferrovie dello Stato completamente nel caos, sono talmente nel caos che i treni arrivano in orario. Ciao!